Figlio di Dio La croce che portava il mio Signore racconta di ferite aperte, sanguinanti. In epoca in cui c'era l'ignoranza, a comandare allora era la speranza. Speranza in quel Dio buono, di cui parlavano tanto i Suoi figli, che in lungo e in largo trovavano giacigli, e che alle genti parlavano d'amore, e che sotto il tocco del ricatto mai ritornarono a casa dispiaciuti, perché la forza gliela dava il Signore per portare la pena con onore. E finì in croce il Figlio di Dio, dopo aver dato tutto il Suo amore per gente stolta, avvezza a tradire, che la Sua carne fece sanguinare, e dalle stimmate alla corona di spine, dagli sberleffi dei tanti incivili, subì di tutto per il nostro amore. Era un uomo pazzo? No, era il Signore. Figlio di Dio, che porti il peccato perché una donna una mela ha mangiato, dimmi se al mondo senza pretese potrai restare. Sai, se per la vita sarai schiavo dell'ingordigia, ti farai male. Salma di Dio